E ciao a tutti ragazzi e ragazze, sono il vostro caro Roblo Rosso Command Block e finalmente siamo tornati con un nuovo video sul canale. Il livello corrente non è visibile, grazie vi ripeto. E finalmente siamo tornati sul mapping, ovvero NATO contro BRICS. Vi chiedo scusa per quest'estate che non ho caricato letteralmente nessun video, ma è perché veramente c'avevo la testa nella... Non ti spegnete, telefono ti spacco di... C'avevo letteralmente la testa dentro la sabbia e mi stavo decidendo se andare a mare o no. E ho deciso di non andarci e quindi mi sono passato tutta la giornata chiuso in casa. Sei in chiesa? In chiesa? Che cos'è la chiesa? Un cibo? Spero che non sia qualcosa di brutto, sa. Vi chiedo scusa che ho caricato video, ma è perché veramente la noia proprio mi ha preso proprio il meglio di me vi chiedo scusa per questa cosa. Non doveva succedere, però è successa. E pazienza. Però finalmente siamo tornati con un nuovo video, quindi alleluia. E oggi siamo finalmente qui su un video mapping. Avevo detto almeno 100 volte sta cosa, non me ne frega niente. E oggi faremo lo scenario della NATO e i BRICS se andassero in guerra. Prima di tutto di iniziare con il video, ci tengo a specificare che questi video non sono reali, sono solo scenari. Prima di tutto non ti spegnete, vabbè, già ho detto sta parola. Stavo dicendo, questo video è un video scenario, quindi questa cosa che state vedendo non è vera, è solo uno scenario. Ed eccoli qua. Mamma mia, sarà già una guerra lunga, la vedo proprio da un chilometro, proprio, vedo che mi sta arrivando in faccia, bam. Allora, sinceramente come questa guerra inizierebbe, non lo so nemmeno io, però è un video scenario, quindi che se ne frega, eh? Vedremo qui che le truppe russe inizieranno qui a invadere i Balcani. Sì, vabbè, c'ha i balcanici. Vedo qui che i russi iniziano a spingere in Lituania. Ah, mi ero dimenticato una cosa di dirvi, che ho messo finalmente qui le montagne e la cosa qui geografica. I russi prendono la capitale della Lettonia, mannaggia la mia lingua. Prenderanno qui tutta la terra dell'Estonia. Inizierà qui a invadere come si chiama sta penisola? Ogni volta mi dimentico sempre il nome. È la Nettera. Iniziano qui a minacciare. No, purtroppo ciò è città, vabbè, è una mappa vecchia, ancora tutte le città non le ho messe, però vabbè, ora basta, facciamo i video prima che qualcuno esce fuori, cioè prima che vi iscrivete, vabbè, basta, continuiamo con il video, so che la NATO che inizierà a spingere si prenderà Kaliningrad, ma l'ho detto malissimo. E iniziando a riliberare la Lettonia e l'Estonia, buttandoli fuori e iniziando ad invaderli, prendendo la città qua, come si chiama non mi ricordo, e iniziando qui a spingere al nord e si fermeranno e ci sarà un attimo uno stalemate, come si dice in italiano io so tutte le parole in inglese ma non in italiano. Boh, però qui una cosa è sicura, che il Brasile butta fuori i francesi in Sud America. Qui non succede niente perché ci sono le montagne tipo, ma manco qua in questa zona qua. Diciamo che ci sarà un attimo una bloccata dai russi, vedremo un piccolo respingimento. Vedevo che ci sarà un piccolo rispondimento, ciao. Ma è vero, io non so le parole, ma non lo so io. Stanno qui a spingere e avvicinarsi in confini finché verranno fermati. Vedremo qui russi che iniziano a spingere e
semplicemente fermi. Iniziando qui a spingere nella cosa e si prenderanno Crimea, vabbè, ciao, la pronuncia in quel paese è andato. E iniziando qui a riprendere i territori. Ma raga, ma è Russia. Questo è prima che. Cioè, è prima che la Russia avesse invaso l'Ucraina, però. Vabbè, in questo universo la Russia non ha invaso l'Ucraina, solo ora l'ha invasa. Zitti. Vedo qui che iniziano a spingere, prendendosi la capitale, Kiev. Io devo mettere il nome di ogni capitale perché sennò faccio brutta figura. Vedo che i russi qui iniziano a rispingere, però a differenza che i russi del nostro universo e di questo scenario che spingono anche se c'è la NATO. Vedremo che qui il fronte ucraino verrà spinto e verrà bloccato qui dai confini, i fiumi e iniziando a spingere finché verranno bloccati. Intanto qua la NATO e l'Europa, come la volete chiamare, vabbè, il team blu inizierà qui a mi sta venendo la tosse. Inizierà qui a spingere di nuovo sui territori russi. Ho sputato tutto il telefono. È vero che i finlandesi qui, vabbè, dico blu perché mi sta stancando a dire i finlandesi, cose, io non mi fido a pronunciare niente, mi fido a pronunciare solo il blu e il rosso, quindi diciamo quello. E vedremo che qui i blu iniziano a spingere nel territorio sopra la Russia. L'aria è spinta di nuovo dai russi. I rossi, scusa, rossi. E verranno spingeranno finché non si bloccheranno. E al re c'è stata la cosa. Intanto, però, qua inizieranno. Tanto qui la NATO era i blu qui erano distratti. La Russia inizia a mangiare qui una cosa. E come si dice? Vabbè, ciao, io non so niente, io sono inglese. Vabbè, si prenderanno qui i fiumi e taglieranno l'Ucraina in due, spingendo qua, entrando in Romania, però non tanto. Questa parte qua verrà presa tutta tranne questo pezzettino qua. Intanto qua finalmente l'Iran farà piccolissime spinte e basta. Intanto vediamo che finalmente i blu qui, i balcanici blu, finalmente si saranno svegliata e faranno un. Io non so parlare, vedremo che qui finalmente faranno un atterraggio nell'Egitto e inizieranno a invadere i torri, vabbè, i torri, ciao, i territori qui ovvero dove l'Egitto confina, iniziando a spingere, prenderanno la capitale, taglieranno l'Egitto in due, questa penisola dell'Egitto cade, l'Egitto praticamente, cioè ancora ce ne sono persone, però quando i blu arrivano fino a qua l'Egitto non ci può fare niente proprio. Poi ritorniamo qua che i turchi confinano qua e si prendono tutto l'Iran. No, a parte gli scherzi. Rispingeranno gli iraniani e iniziando qui a spingere e basta, si fermeranno fino a là. Vedremo finalmente che. Sì, ma se io metto la cosa sbagliata, non è colpa mia. Vabbè. Vediamo che ora qui il team blu inizierà a rispingere i rossi fuori vabbè, iniziando a spingere fuori dall'Ucraina. Vediamo qui che iniziano a spingere da qua sotto. Arrivano vicino alla capitale, però non la prendono e si fermano qua. Torniamo nelle Americhe. Gli Stati Uniti fanno un atterraggio qua, riprendendo il French Guiana, così si chiamava, e iniziando qui a invadere il territorio brasiliano. Non so
non so se ci riuscirebbe, però vabbè, è uno scenario, quindi faccio quello che mi pare. In questo video solo dobbiamo vedere colori che invadono altri colori, dobbiamo vedere solo questo e rivedremo qua che gli iraniani buttano fuori i turchi e niente, nessun lato può andare avanti o dall'altro lato senza essere respinti, perché il terreno qua proprio difficoltà, a meno che e niente, mi sa che Iraq sta per fare il round 2. Vedremo qui che i blu, il team blu, entrerà nell'Iraq prendendosi subito la capitale, seguendo qui i fiumi e niente, il paese. Non avevo disattivato le notifiche vabbè. Quasi tutto il paese. Finalmente inizieranno a spingere qui in Iran, però possiamo vedere che qui un atterraggio americano fanno. Se vabbè, che italiano è, mamma mia, grammatica 0 su 10 proprio. Meno infinito su 10 su infinito. Vabbè, basta, continuiamo il video che mi sto stancando di esistere. Raga, qui faranno un atterraggio mi stavano indicando, vero? Iran, giusto, Iran. Taglieranno qui un pezzettino, qui moriranno un sacco di soldati, RIP, e inizieranno qui a spingere il territorio nelle zone, iniziando in vicinanza alla capitale, però la capitale è in mezzo alle montagne. Ma come siete? Boh, però possiamo vedere qui che iniziano a spingere, tagliando un pezzettino qua, e finalmente questo pezzo cade. Possiamo vedere pure qua che c'hanno pure a spingere qua in questo territorio nord-est, est, vabbè, vado terra, vi va bene? Spero di sì. E possiamo finalmente vedere qui che riprendono la capitale dell'Ucraina, e l'Ucraina viene si è ribellata, vabbè, come si dice? Mamma mia, l'italiano, vabbè. Avete capito cosa intendo? E iniziando a spingere qui nella Russia. Iniziando qui a spingere la Russia. E la Russia mi sa che... Tanto possiamo vedere che qui l'Iran e i due alleati si avvicinano e taglieranno l'Iran in due. Che cosa giri? E vedremo qui che iniziano a spingere. Tanto qui ci saranno le ribellioni e l'Iran cade. Tornando in America, qui possiamo vedere che gli americani, i team blu, la NATO, sta a spingere qui nel fiume e si fermeranno perché c'è praticamente una foresta tipo. Manco se prendo un secchio di lava e la butto tutta, cioè ancora c'è solo alberi, vabbè. E iniziano qui a spingere nelle coste del mare dove sta un sacco di popolazione, però la popolazione sta qua sotto, quindi iniziano a spingere in questo fiume, iniziano a avvicinarsi sempre di più, e il Brasile si arrenderà. Ci arrendiamo prima, forse non perdiamo tanta terra. Ritornando di nuovo in Europa, possiamo vedere che qui il team blu inizierà a spingere avvicinandosi alla capitale della Russia. Intanto qui possiamo vedere che la Finlandia inizia a prendersi territori del ghiaccio, prendendosi pure isole. Cosa devi fare non lo so nemmeno io, però vabbè, iniziando qui a spingere nel territorio, iniziando qui a spingere in questo fiume e taglieranno questo gran pezzo di Russia e praticamente niente.
cade. Non cadrà così velocemente, però piano piano cadrà. E possiamo vedere che qui iniziano pure a spingere le cose. E la battaglia di Mosca 2.0 inizierà. Iniziando a avvicinarsi, vabbè, l'italiano picciò, iniziano a avvicinarsi sempre di più alla città. Però vedremo che finalmente i russi si saranno svegliati, inizieranno a spingere qua e qua. Così non li cerca. Se non cerca, vabbè. Tagliamo, vabbè, li spingono fuori. La cosa però, la città viene sempre presa. E niente. E dopo che la città è stata presa, il presidente della Russia se ne va fino in Cina, perché ormai se n'è andata la Russia e piano piano inizierà a cadere. E diciamo che qui con i resti qua inizieranno a. Italiano, picciò, ma dove mi è finito l'italiano? Boh. Intanto qui possiamo vedere che gli americani faranno un atterraggio in Sudafrica prendendosi la prima capitale, perché Sudafrica ha 3 capitali. Quindi la prima capitale ormai finita, la seconda capitale andata, la terza, bla bla bla, insomma, cosa deve fare il Sudafrica contro l'America? Ovvio che collassa. Qui possiamo vedere che un altro atterraggio americano su queste isole qua stanno atterrando e la Cina e l'India si rendono conto che ormai è finita, tranne per l'Etiopia. Come devono entrare nell'Etiopia non lo so, perché è tutto chiuso, quindi sicuramente non entrano. Ah, praticamente hanno seguito il fiume, insomma, hanno fatto passare il Sudan, pensando che non volevano guai come è successo all'Iraq, quindi li hanno fatti passare. Però mi sa che ci sarà un piccolo problema, perché l'Etiopia è un posto molto difficile da invadere, perché ci sono un sacco di montagne, diciamo che ci saranno un po' di difficoltà, infatti verranno spinti e verranno tagliati in due questa parte qua. Però indovinate cosa? La Somalia incavolata inizierà qui magari se metto il territorio giusto e la finisco di mettere quello sbaglio, inizierà qui a invadere l'Etiopia, tipo attacco sorpresa, però vedo già che questi qua ribelli verranno l'opportunità di ribellarsi e la Somalia si è resa conto che hanno fatto una cavolata, perché ora l'Etiopia li sta spingendo fuori e gli prende la capitale. Vabbè, GG, ci hai provato. Anche te, mamma mia. E anche voi americani, blu, quello che siete, ci avete provato, ma l'Etiopia. Tanto vedremo magari se metto il territorio giusto, sa? Ah no, il territorio giusto, quello è sbagliato. Vabbè, iniziando qui a invadere nelle tante isole dell'Indonesia senza fermarsi, però verranno bloccati qua perché su queste tre sono isole molto importanti, cioè, è dove tutta la popolazione sta. Qui non ci sta praticamente nessuno, almeno quello che so. E iniziano a spingere qua finché arrivano a questa isola. Non verranno, non varranno il resto di queste 3 isole perché c'è la Cina e l'India che, se, che non vogliono che l'Indonesia collassa. Come volete chiamare? Insomma, perché è tipo distrazione. Però vedevo che questa isola verrà presa e queste due e anche queste. Intanto vedevo qua un altro raggio agli americani della liberazione della Somalia, prendendo la capitale e iniziando a spingere qua e iniziando a rispingere di nuovo nella Somalia, prendendosi tutto il resto qua della Somaliland. Vedo che qui il team blu inizierà a spingere in Etiopia e l'Etiopia dice ormai basta, mi sono stancato e si arrenderà.
Intanto che la Cina stava tenendo e l'India, tipo, stavano tenendo, tipo, cioè, ma perché non mi escono fuori le parole? Stanno cercando di proteggere qua, intanto finalmente rispingono qua dalle montagne e inizieranno qui a spingere, essendo che non c'è praticamente nessuno, iniziano a spingere non solo di qua, ma vedremo pure un atterraggio che verrà fatto qua dalla punta del coso qua e vedremo che i blu inizieranno a spingere qui nella cosa, prendendosi tutte le isole, cose qua, iniziano a spingere. Diciamo che sono stati presi colpo e hanno iniziato a mandare le truppe e i blu hanno preso il resto, quello che rimaneva ormai dell'Indonesia. E intanto qui possiamo vedere che i blu qui che iniziano a vedere qua e dall'altro lato da qua. Guardate quello che ho fatto. E niente, praticamente l'Alaska, cioè il resto della Russia, il resto, magari se lo faccio bene, il resto della Russia ormai è andata e la Cina e l'India ormai vedono che non possono più fare niente e quindi si arrendono e la NATO vince. Va bene ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto. Lo so, ancora non ho fatto qui il trattato di pace, ma è perché non ho tempo di perdere tempo. Ormai io, cioè, devo fare un sacco di cose, ormai essendo che la scuola è iniziata, devo fare un sacco di cose, devo fare i compiti di là, di destra, di sinistra, sopra, sotto, là, destra, sinistra, nella quarta dimensione, quindi tutte le direzioni, pure in quelle più alte. Cioè, io non lo so. Spero che il video vi sia piaciuto. Mi raccomando, lasciate un mi piace. Iscrivetevi al canale che mi serve ormai che il canale non fa più iscritti, quindi per fare iscrivetevi, anche se non mi sembra più che vi state iscrivendo per comprare la mia voce, mannaggia la mia voce. E noi ci vediamo con un nuovo video. Adios amigos.